Lasciatemi, lasciatemi, lasciatemi. Non mi fermerete che io menta o abbia ragione. Non potrei essere più calmo. Guardate, hanno di nuovo decapitato le stelle e insanguinato il cielo come un mattatoio. Ehi, voi! Cielo! Toglietemi il cappello! Me ne vado, me ne vado, me ne vado. Sordamente! L'universo dorme, poggiando sulla zampa l'orecchio enorme con zecche di stelle. Stelle, stelle, stalle, stelle, sempre quelle, sempre quelle. Io, taumaturgo di ogni tripudio, non ho con chi andare alla festa. Cadrò di schianto, supino, sfracellandomi il capo. Sulle pietre, Zelievski. Dio, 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 Dio. È soddisfatto. Nell'erta, sotto il cielo, un uomo tormentato si è inselvatichito. E spento. Dio si stropiccia le mani. Dio pensa... Aspetta, Vladimiro. Aspetta, spero. L'hai scogitato lui, per non farmi scoprire il tuo mistero, di darti un marito vero e porre sul pianoforte note umane. Oh, come umano lei! Se furtivo, m'accostassi alla soglia della tua alcova per far la croce sulla nostra coperta, lo so, si sentirebbe puzzo di lana bruciata e fumo sulfureo si leverebbe dalla carne del diavolo. Ma invece, fino all'alba, l'orrore che ti portassero da mare m'ha sconvolto e le mie grida ho sfaccettato in versi. Gioielliere, già in preda alla follia, follia, follia. Giocare a carte, sciacquare nel vino. La rauca gola del cuore. Non ho bisogno di te. No, di te no. No. Non ho di te, non ho di te, non... Non ho bisogno di te, non voglio. Lo so. Non importa, lo so. Che? Crepirò a breve. A breve, crepo. No. Non ho assolutamente. A breve. Assolutamente. A breve. Se è vero che esisti... Dio. Ammi a te, se tu hai intessuto il tappeto di stelle, se questo tormento moltiplicato ogni giorno è, signore, una prova mandata giù da te, indossa la toga del giudice. Aspetta la mia visita. Sono puntuale, non tarderò. Non tarderò. Non tarderò. Ascolta, altissimo inquisitore. Serrerò la bocca. Non udranno un grido, no? Dalle labbra morse. Legami alle comete, come alla coda di cavalli.
trascinami, squarciandomi sulle punte delle stelle, oppure, quando l'anima mia s'eloggerà per venire al tuo tribunale, accigliandoti ottusamente, come una forca, distendi la Via Lattea e impiccami subito come un criminale. Fa quello che ti pare. Squartami. Se vuoi, io stesso. Giusto. Ti laverò le mani. Però, ascolta. Portati via la maledetta, maledetta primavera, che fretta c'era, che m'hai comandato d'amare, amare, amare. Dove andrò a nascondere il mio inferno? Anche se la battaglia dura, ubriaca di sangue, vacillante come Bacco, le parole d'amore non saranno vane, cari tedeschi. Io so che avete sul labbro la margherita di Goethe, di Goethe. Muore il francese sulla baionetta sorridendo. I tuoi occhi l'aviatore sono due fessure. Ricorda il bacio della tua bocca. Apri. Traviata, traviata. Guarda. Ma a me che importa. Guarda. La rosa polpa che i secoli masticheranno. Oggi entrate. Da altri piedi canto per quella porta. I secoli avranno canuta la barba. E lui. Soltanto ed io che ti inseguirò l'uomo. Città in città. Sarai mandato al libero. Il lente croane che per cui hai torni sentieri dove stanno io in agguato. Per te. Sotto la polvere, strappata dal vento, sarà un Sahara, la mia pancia ardente. Sono due fessure. Guardami, vedrai, sorridi, guardami, vedrai che torero io sono. Guarda. Per improvviso ti getterò sul palco la gelosia, con l'occhio morente del toro. Toro, torero, toro, torero, torero, toro. Fatto sul ponte, penserai che si sta bene laggiù. Sarò io sotto il ponte, la corrente della Senna, ti chiamerò, digrignando i putridi denti. I miei occhi, i miei occhi. I miei occhi, i miei occhi. Credete, il portale credetemi, spalancato credetemi, d'una cattedrale. Credetemi. Finirò sul trono o a Sant'Elena.